Ciao a tutti e benvenuti a questo secondo appuntamento dedicato alla scuola di Chiacchierino. Oggi parleremo dei filati che è possibile utilizzare nella lavorazione a chiacchierino. Come potete vedere, io già dal video ho messo alcuni esempi di filati che possono essere utilizzati per lavorare a chiacchierino. Allora, che caratteristiche deve avere un filato da chiacchierino? Intanto deve avere uno spessore omogeneo, quindi deve essere omogeneo su tutta la sua lunghezza, quindi non deve presentare variazioni di spessore, magari paillette o altre cose che possono andare a impedirci la lavorazione. Qualunque altra decorazione noi vogliamo inserire nella lavorazione a chiacchierino andrà fatta in un secondo momento. Questa è la prima caratteristica che il filo che andremo ad utilizzare deve avere. La seconda caratteristica che deve avere un filo da chiacchierino è quella di essere abbastanza ritorto. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che se un filo è tendenzialmente troppo peloso oppure ha una struttura troppo leggera o non è liscio, diciamo, può creare dei problemi nel momento in cui noi dobbiamo far scorrere i nodi sul filo, perché come avrete ormai capito dalla lavorazione a chiacchierino, sostanzialmente noi andiamo a montare dei nodi che, tirando il filo, si vanno a posizionare su un filo, una sorta di filo portanodi, che è la famosa codina che noi lasciamo all'inizio del lavoro. Quindi se noi decidiamo di utilizzare dei filati che non sono molto ritorti, noi rischiamo che a forza di andare a far scorrere i nodi questo filato sfilacci e ci renda il lavoro brutto da vedere, se non porti addirittura alla rottura del filo, quindi ci può andare a creare dei problemi per quanto riguarda la lavorazione. Allora, come vi ho detto nel video precedente, esistono diverse misure di ago da chiacchierino, quindi di conseguenza è possibile lavorare diversi spessori di filo. Io solitamente lavoro un filo di Scozia, quindi 100% cotone, misura numero 5 della Titan Wool. Perché utilizzo il numero 5? Perché a mio avviso è il filato migliore da vedere in video, perché è più visibile, vi permette di vedere bene i nodi e quindi diciamo io lo chiamo filato a scopo didattico. Però nulla vieta di utilizzare un qualsiasi filo di Scozia anche di misura inferiore, quindi si potrà utilizzare un 8, un 12, ovviamente il lavoro risulterà più piccolo, però l'effetto sarà gradevole, perché comunque la natura del pizzo a chiacchierino è di essere aggraziato, infatti veniva utilizzato anticamente per impreziosire i corredi, le lenzuola, quindi erano lavori di pregio. Quindi più sottile sarà il filato, ovviamente più aggraziato sarà il lavoro. Noi andiamo a realizzare delle cose anche un pochino più sbarazzine, un pochino più moderne, quindi io personalmente utilizzo un filato numero 5. In commercio, tuttavia, esistono anche dei filati molto sottili che permettono di andare a... Allora, intanto per farvi un'idea prendo gli orecchini dello scorso video. Vedete? Questo è il risultato che noi otteniamo con un filato numero 5. Se io scelgo di lavorare un filato molto più sottile, come questi che vedete al centro, che sono i filati della Sims Thread, o che come spessore sono molto simili ai diamant della DMC, noi andiamo a ottenere una sorta di lavoro filigrana, che come potete vedere è molto bello, però ovviamente ci troviamo a dover lavorare con dei filati molto più sottili e di conseguenza i nodi non sono proprio semplici da vedere, quindi se voi cominciate a lavorare al chiacchierino adesso non è facile gestire un filato così sottile, però
parimenti il filato sottile vi permette anche di giocare con le perline, inserire molte più perline senza avere un risultato troppo pesante, e di conseguenza avete un effetto completamente diverso. Vedete? Il risultato che si ottiene è veramente diverso. Questa è sì una lavorazione, una sorta di lavorazione a filigrana, mentre questo è più spesso. Però nulla vieta di usarle entrambe. Una volta che avete imparato a lavorare a chiacchierino potete usare, sbizzarrirvi e scegliere il filato che più vi piace. Un'altra tipologia sono i filati da maglieria. Io in questo caso ho qui un filato Iggy della Tessiland, che viene utilizzato appunto per la maglieria, perché comunque con il chiacchierino, con la tecnica del chiacchierino, si possono utilizzare, se si sceglie un filato sufficientemente morbido, possono andare a realizzare anche delle stole, delle sciarpe, oppure si possono, con dei cordini anche sottili, si possono andare a realizzare delle borse. Non è escluso che magari provi a sperimentare qualcosa in questo senso, e comunque poi in caso ve li mostrerò sul sito. Quindi abbiamo detto il filato deve essere omogeneo, deve essere bello compatto, perché non deve essere troppo peloso, perché rischierebbe di sfilacciarsi durante la lavorazione, e come vi ho detto deve avere il medesimo spessore su tutta la sua lunghezza, quindi non deve presentare dei pallini, delle paillette oppure delle variazioni di spessore, perché ci sono dei filati anche di cotone, che magari sono cotone misto viscosa, che presentano delle variazioni di spessore sulla loro lunghezza, quindi in quel caso quel tipo di filato non va bene. Per il resto voi potete sbizzarrirvi, potete sperimentare e scegliere il lago giusto da chiacchierino. Se non sapete come si fa, perché magari state vedendo per primo questo video, vi rimando alla scuola di chiacchierino dedicata agli aghi da chiacchierino, vi metto il link nel box informazioni. Quindi una volta che voi avrete scelto il lago da chiacchierino adatto alla misura del vostro filo, potete fare quello che volete. Uno stesso tutorial che io eseguo magari con il filato, vado a realizzare con il filato numero 5, voi potete tranquillamente realizzarlo con un 8, con un 12. In alcuni casi sicuramente cambiando la misura di filato otterrete una misura diversa del modulo o di qualunque altra cosa, però magari in un video più avanti vi mostrerò come si fa a modificare la misura dei lavori. È un passaggio molto semplice, una cosa molto semplice, che però si può, a mio avviso, rivelare molto utile. Niente, questo è il secondo appuntamento con la scuola di chiacchierino. Abbiamo visto nell'altro, come vi ho già detto, il tipo di aghi da chiacchierino. In questo video vi ho parlato dei filati e niente, dal prossimo video della scuola di chiacchierino cominceremo a entrare nel vivo della lavorazione e prenderemo in mano l'ago e vedremo come procedere. Io nel frattempo spero che questo video vi sia stato utile. In questo caso, se volete, potete supportarmi con un like, potete iscrivervi al mio canale e, se vi fa piacere, condividete i miei video. Per rimanere aggiornati sui nuovi video potete anche seguirmi sulla mia pagina Facebook Piccole Creazioni Creative. Io vi ringrazio per essere rimasti con me fino a questo punto, vi saluto e vi do appuntamento alla prossima. Ciao!